Non riesco a trovare le parole, come nelle melodie che aspettano di essere composte perché manca loro una nota. Questo dolore che ho qui dentro è solo silenzio. Come faccio a farlo parlare? Il suono dei tuoi sospiri assomiglia allo sbuffo del vento che scivola sulle colline e poi si accascia scendendo lungo un fianco morbido che conduce ad un sentiero pianeggiante. Dove sei? Queste strade dritte piene di pioggia e persone sono così vuote. Queste note, messe una a fianco all'altra, sembrano stonate e cattive. Quando arriverai? Non riesco a capire perché tu ci metta tanto. E non riesco a capire perché continui a riempirmi il petto di odori assordanti, che portano con loro frasi e gesti inaccessibili. Mi continuano a parlare di un amore che non esiste. Mi continuano a sputare in faccia un destino incompiuto. Questo filo di spine che mi lega a te. Mi stringe il petto senza pietà, mi ingabbia ad un presente senza uscita. Mi rigiro nelle mani il rosario monotono dei miei giorni, come quella vecchia in fondo alla strada che ogni due Ave Maria si guarda intorno e aspetta il suo miracolo, mentre presta un fedele ossequio ad un Dio che non ha mai visto neanche per sbaglio. I tuoi cesi occhi hanno neri cigli che incastonano quelle pietre intoccabili, circondate come dai gambi di pece del verde capelvenere, mentre la luna sottile come il sopracciglio di una bambina divide il tuo sorriso in una smorfia convessa. Le mie mani si aggrappano a quel momento e poi scivolano. Scivolo lungo i bordi di questa tristezza acerea e inanimata. Non ti vedo mai, ti vedo sempre. Non ti vedo mai, ti vedo sempre, ti vedo sempre, sempre, sempre. E poi pronuncio il tuo nome. Solo nel mio cuore, poco prima che la lingua possa muoversi e sbattere contro il palato. Eppure si distende fino a toccarlo per intero, verso gli alveoli, arranca e poi indietreggia in un sussulto a metà strada tra la colpa e il desiderio. E mentre le labbra si schiudono appena in un cerchio, gli incisivi mordono le labbra e mordono, mordono quasi a imitare chi urla va via. Niente impedisce alla lingua di scontrarsi con gli incisivi per spingere e sfondare il muro del silenzio, delle labbra che non lasciano uscire il suono. È il suono delle parole che vorrei dirti. Il tuo nome, tutto d'un fiato. Direi così, direi il tuo nome nella danza della lingua con le labbra, e gli incisivi, e la mancanza, e la disgiunzione, senza silenzio, senza labbra, o morsi, o desideri che possano distrarmi da questa mia corsa disperata verso di te. Dove sei? Quando arriverai? Come faccio a parlare?